ecco qua la mia prima sciata dopo una vita che non scio più vediamo cosa succede andiamo questo è il palmo che si vede un palmo non so se si vede andiamo e questa è la panoramica per palafovera ok andiamo giù guarda il palmo che bene che si vede wow guarda il palmo guarda il palmo Grazie a tutti. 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 Buon dai. Vai. Grazie a tutti. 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 Wow. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.